Grazie a tutti. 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 Due... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, è in diagonale, sbaglia, chiusura di Notarnicola. Con calma, attende Piroli. Vediamo che succede, c'è poco movimento, Max Bello prova a chiudere. Piroli attende un po' di notarnicola per Valerio Piroli. C'è un po' di notarnicola per l'acqua di Piroli. Calcio a chiudere, calcio a chiudere, calcio a chiudere. 3-3, 3-0. Prudenti, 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 punta Uen, punta Uen, punta Uen, ne viene chiuso, rischia di perdere il pallone, alla fine si appoggia a Lomba, che poi commette un errore indecoroso. Piroli attende un po' di notarnicola per l'acqua di Piroli. Peros punta Max, resiste Max Bello, la tiene sul corner Peros, sarà meglio Max Bello, che purtroppo non riesce a saltare Rizzo. Denigris, palla sulla sua tre quarti, palla per Piroli, finita il mancino, tocco per un altro mancino, Uen, vediamo che fa, scarica indietro a Denigris, fa prova di sinistra, l'apertura fantasiosa. Intervento di Rizzo, regolare, andrà Prudenti, indietro per Piroli, cadrà Giovanni Luzzo, cerca di far girare palla e lo Schalke, ruotano anche i suoi uomini, Max Bello, dentro per Prudenti. Piroli, resiste a Rizzo, chiusura su Owen, poi resiste Prudenti su Owen, che però tiene sempre la palla al via, la fine la gioca indietro alla Monaca, che spazza via, la butta qua, dopo Manbent. Peros prende il pallone, avanza, chiuso da Piroli, tiende la palla, appoggio dall'altra parte per Denigris, che passa in mezzo a due avversari, poi col sinistro appoggia per Rizzo, che riesce in un assist, Peros, deviazione, palo, corner. Giovanni Peirone col sinistro, per un altro Mancino, cioè Owen, sinistro, lusso in pieno, poi Max Bello può prendere palla, forse subendo fallo, prosegue solo contro la Monaca. Bello, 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 saltato il portiere e poi il salvataggio di Dettino, Max Bello a cocciare le distanze, 1-3, primo gol con la maglia dello Schalke. Buona! Buona Ok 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 1 2 3 Via, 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 via. Via, via, via. Via, via, via. Via, via, via. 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 via. Via, via. Via, via. via, via. via. via, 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 via, via. via, via. via, via, via.